Sconfiggendo Ares, Kratos, guerriero un tempo mortal, divenne il nuovo dio della guerra. Eppure sul Monte Olimpo, Kratos era disdegnato da molti degli dei suoi pari. Ritenevano sacrilevo che un mortale fosse elevato a divinità. Ma Kratos non aveva bisogno di dei ruffiani. Aveva trovato una nuova famiglia tra i guerrieri di Sparta e consolazione per il suo passato nella furia della battaglia. Dio signore Kratos! Un'altra città sta per cadere! Presto tutti conosceranno la gloria di Sparta! Basta così, Kratos. A ogni città che distruggi, l'ira dell'Olimpo cresce. Presto neanch'io potrò più proteggerti. Non ho bisogno di protezione. Non dimenticare che fui io a fare di te un dio, fantasma di Sparta. Non voltarmi le spalle. Io non ti devo nulla! Dunque non mi lasci altra scelta. Kratos ha trasformato i suoi ricordi più dolorosi in odio. Odio per gli dèi che si erano rifiutati di liberarlo dagli incubi dell'impresa passata. Egli giunse così a Rodi per sferrare il colpo di grazia alla città assediata. Artena! Gospiri contro di me! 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 Oh no! En간 de circostanusia! Pertitei, abbiamo uccisi tutti! Ancora i poteri di un dio! TORMETE! Sfai Si Sfai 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 Profit Sfai Oh no! Grazie a tutti. No posto arte vietà! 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 No posto arte! No posto arte! No posto arte! No posto arte vietà! No posto arte vietà! No posto arte vietà! No posto arte vietà! No posto arte! No posto arte vietà! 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 No! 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 Help me! No! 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 Come on! No! Grazie a tutti. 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 Tu? Grazie a tutti. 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 Distruggi a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E tu? Grazie a tutti. Dunque,